C'è un ragazzo che vuole una che sappia il russo. Si occuperà lei di tutte le tue necessità. Dio benedica l'America. Cosa fai per avere tutto questo? Sono un trafficante di droga. Ah, davvero? Ci hai creduto? Benvenuti a Las Vegas! Se sposo un'americana non devo più tornare in Russia. Vuoi che diventi la tua mogliettina? Non scherzo. Cosa? Il vostro non è un matrimonio vero. Lo annulleremo. Sono la moglie di... Mi piace a Nora. È un bel nome. È un bel nome. È un bel nome. È un bel nome. Il vostro é un bel nome. Grazie a tutti